Buongiorno, ben ritrovati a un nuovo appuntamento con l'informazione di Telefriuli. In apertura la crescita dei contagi nelle scuole, un dato allarmante che preoccupa a tal punto che il Presidente della Regione Massimiliano Fedriga non esclude le chiusure anche delle scuole primarie e medie. Una nuova chiusura delle scuole non è un tabù, lo ha anticipato il Presidente della Regione Massimiliano Fedriga, lo hanno detto i tecnici con Gianni Rezza, direttore del Dipartimento del Ministero della Salute, che nel consueto punto stampa dell'Istituto Superiore di Sanità ha confermato che, quando si parla di chiusure scolastiche è sempre doloroso, ma laddove ci sono dei focolai o presenza di varianti è chiaro che tale decisione dolorosa è assolutamente da considerare, dobbiamo essere pragmatici. Il riferimento è ad un aumento nelle scuole legato alle varianti che colpiscono i bambini, seppur senza forme gravi. Federica ha confermato come la scuola è un vettore di contagio importante, mentre ci sono attività anche piccole o parziali che non portano rischi e che sono chiuse. Sarebbe stato giusto fare il contrario e invece hanno prevalso scelte ideologiche per tornare in classe in presenza. Sul tema contagi tra gli studenti, l'assessore all'istruzione Alessia Rosolin non nasconde la sua preoccupazione, pur non essendoci picchi che portino a oggi a una chiusura. È un tema pericoloso, ci sono dei dati che segnalano come la variante inglese colpisca bambini più piccoli nella fascia tra i 3 e i 5 anni, anche privi di altre pregresse patologie. È un tema angosciante che però assieme ai dipartimenti di prevenzione stiamo per il momento tenendo sotto controllo e monitorando in maniera attenta. Intanto il Friuli Venezia Giulia resta in zona gialla grazie a un RT a 0,83 e a valore ancora sotto controllo. Sono però dati della settimana scorsa, già oggi si vede una recrudescenza dei contagi. Piemonte, Lombardia e Marche passano invece in zona arancione, mentre Basilicata e Molise in zona rossa. Fare tamponi rapidi a tutto il territorio e progettare un rientro a scuola in sicurezza piuttosto che pensare alle chiusure. Questo è il commento a caldo di Paolo Denardo, dirigente scolastico del terzo comprensivo Udine, alle dichiarazioni del Presidente Fedriga. Una scelta invece senza senso per il Comitato Priorità alla Scuola. Sentiamo le reazioni. Vorrei capire chi accudisce i bambini mentre stanno a casa se i genitori sono al lavoro. Questa è una preoccupazione non da poco. In ogni caso io penso questo, che ci sia una gerarchia di priorità in questa fase. La priorità è contenere la pandemia, per cui se ci sono dei rischi connessi alla frequenza delle scuole è giusto che vengano chiuse. Però io ritengo che accanto a questo ci debbano essere anche altri interventi. Prima di tutto bisogna avere tempi certi, bisogna avere vaccini rapidi e in particolare partendo dalle maestre della scuola dell'infanzia e dalle insegnanti di sostegno, che sono quelle maggiormente esposte per il lavoro che fanno a rischio di contagio. Ci vogliono test rapidi su tutto il territorio regionale, in modo tale che quando eventualmente si riprende la scuola questi vengano svolti direttamente a scuola in maniera tale da ridurre al massimo la possibilità di quarantene e quant'altro. È una contrapposizione che non ci aspettavamo, anche perché negli incontri che abbiamo avuto anche con l'assessore Rosolin, la garanzia era che si chiudessero le scuole nel momento in cui ci fossero delle gravi situazioni sanitarie all'interno della scuola. Adesso si sta facendo una contrapposizione con le aziende che si fa difficoltà a capire, anche perché chiudere le scuole in zona gialla vuol dire che i ragazzi continuano a uscire, continuano a girare e sicuramente non contribuisce in nessun modo a ridurre il contagio. Sui bambini più piccoli è vero che c'è un aumento dei numeri, ma è semplicemente dovuto al fatto che essendo una variante più aggressiva e più rapida nella diffusione, lo sta diventando anche sui bambini più piccoli, ma è aggressiva a tutti i livelli, quindi la chiusura sulle scuole è assolutamente senza senso. Ed ora andiamo a Udine, ritorniamo sulla rissa di via Vittorio Veneto. La Prefettura ha convocato il Comitato Provinciale per l'Ordine Pubblico e Sicurezza. Il sindaco di Udine Pietro Fontanini chiede provvedimenti, ma l'opposizione si scaglia contro l'operato del primo cittadino. Serve maggiore determinazione da parte delle forze dell'ordine. Io stamattina ho scritto una lettera al questore chiedendo che ci sia più presenza di forze dell'ordine in città. Ricordo che le forze dell'ordine sono rappresentate dai Carabinieri, dalla Polizia di Stato, dalla Guardia di Finanza e dalla nostra Polizia locale. E oltre a essere più presenti ho chiesto al questore che queste persone siano identificate
e espulse dalla città. Lunedì c'è il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza, che è l'organismo preposto per affrontare i casi di emergenza. Siamo in una situazione emergenziale e quindi le forze responsabili delle varie forze di polizia lunedì si confronteranno anche con me, con il prefetto, con lo stesso questore, per fare il punto della situazione e vedere di prendere dei provvedimenti più determinati, più forti per arginare questi fenomeni. Però fuori da queste cose un po', insomma, un po' caffoncelle anche istituzionalmente, credo che al questore piuttosto che al prefetto è meglio telefonargli e cercare di trovare una soluzione insieme. Mi sembra che il sindaco dopo 3 anni, che è qui, non so, forse qualche domanda se la deve fare, se sta facendo tutto quello che serve. Non bisogna generalizzare, bisogna aggredire i problemi seriamente. Fontanini non è in grado di fare perché il suo DNA è fare propaganda. Lui ha giocato la carta della sicurezza, adesso si ritrova una città che non è mai stata così problematica e la colpa cerca di scaricarla sulla questura. Siamo alle notizie di cronaca. Ubriaco fa irruzione in casa della sua ex. Si tratta di un uomo della Bassa Friulana che è finito in manette. Lo hanno bloccato per tempo i carabinieri prima che la situazione potesse degenerare. Dopo aver bevuto troppo, l'uomo ha deciso di raggiungere la casa della sua ex, una donna che vive nel comune di Cervignano. È entrato con forza nell'abitazione di lei, dove vive con 2 figli minori, e ha cominciato a minacciarli, insultarli in preda ai fumi dell'alcol. Si è messo anche a dare calci al mobilio, danneggiando gli arredi della casa. Sul posto sono intervenuti i carabinieri della stazione di Cervignano. Invece di calmarsi, il friulano ha cercato di colpire anche loro senza riuscirci. Nessuno è rimasto ferito, ma l'uomo è stato arrestato. E un uomo di 45 anni di Monfalcone pregiudicato è stato arrestato per detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti al termine di un inseguimento in auto dopo aver eluso un controllo stradale. L'episodio si è verificato a Ronchi dei Legionari. Una pattuglia della polizia ha intimato l'alta al suo veicolo, ma l'uomo dopo una brusca manovra non si è fermato ed è fuggito. L'equipaggio della squadra volante del commissariato della pubblica sicurezza di Monfalcone, in poche centinaia di metri, lo ha raggiunto e bloccato, notando che l'uomo durante il tentativo di fuga aveva gettato dal finestrino della vettura una busta che conteneva 600 grammi di marijuana per un valore di mercato di circa 6.000 euro. Il GIP del Tribunale di Gorizia ha convalidato l'arresto disponendo i domiciliari. Ed ora andiamo a Pordenone, niente porta a porta con il sindaco Ciriani, questa è la posizione del primo cittadino sul fronte della raccolta dei rifiuti in città. Le opposizioni invece chiedono gli esiti dello studio di fattibilità di Gea e rilanciano l'idea dei bidoncini. Porta a porta, addio. Il progetto a Pordenone finisce direttamente nel cassetto, o meglio nel cassonetto. Se n'era parlato più di un anno fa, ma il sindaco Ciriani non era mai stato convinto. E così, mentre a Udine il porta a porta è diventato realtà, non senza polemiche, a Pordenone, forse anche per quell'esempio, è rimasto tutto sulla carta. E ora che in campagna elettorale le opposizioni di centrosinistra lo ripropongono, il primo cittadino ha voluto definitivamente metterci una pietra sopra, ricordando alle minoranze che nel caso i pordenonesi si troverebbero la città disseminata di bidoncini con ricadute anche sul decoro. Un'operazione che costerebbe alle casse pubbliche 2 milioni di euro e con l'aumento della tassa sui rifiuti. Ciriani così è netto: se sarò ancora sindaco tutto questo non accadrà, dice. La qualità della nostra raccolta differenziata è già altissima, noi non vogliamo penalizzare i nostri cittadini e nemmeno vogliamo mettere le mani nelle loro tasche aumentando la Tari, conclude. Per l'opposizione, che attraverso il consigliere di Pordenone 1291 Marco Salvador chiede un accesso agli atti per conoscere lo studio di fattibilità di Gea, sarebbe il momento di attuare il porta a porta con esclusione di vetro e umido, anche per evitare l'abbandono selvaggio dei rifiuti, a suo dire molto peggiorato negli ultimi anni con conseguente aumento dei costi. 14 comuni del Friuli occidentale rilanciano il piano per contrastare l'inquinamento atmosferico, anche attraverso una campagna affidata alla matita del fumettista Emanuele Barison.
Uniti contro l'inquinamento, 10 comuni del Friuli occidentale, Pordenone, Azzano Decimo, Cordenons, Fiume Veneto, Pasiano, Porcia, Prata, Roveredo, San Quirino e Zopola, a cui in fase di elaborazione del nuovo piano se ne sono aggiunti altri 4, Casarsa della Delizia, Cordovado, Morsano e San Vito, rafforzano il piano d'azione comunale che condividono per ridurre o quantomeno limitare l'inquinamento nei rispettivi territori. Pordenone, capofila del progetto, ha anche adottato ulteriori atti limitando la circolazione in città dal 15 ottobre al 7 dicembre e dal 15 gennaio al 31 marzo di ogni anno. Adesso abbiamo infatti dei tavoli di lavoro con gli altri comuni, anche con i 4 nuovi aderenti, per poter fare le domeniche ecologiche che sono state lanciate ancora tempo fa, ma adesso cercheremo di concretizzare. Purtroppo siamo in periodo di sforamento di polveri sottili e continuerà anche nei prossimi giorni perché le condizioni meteo non prevedono pioggia, quindi l'alta pressione ci aiuta purtroppo ad importare anche inquinanti dal vicino Veneto. Ora nei 14 comuni arriva una campagna di sensibilizzazione, Che aria che tira, con un testimonial speciale. Con questo marziano quasar, creato dalle abili mani del noto fumettista e disegnatore Emanuele Barison, ci insegna quali sono i comportamenti virtuosi che dobbiamo attuare nelle nostre città. Verranno declinati con cartoline, manifesti nelle scuole, nelle sedi comunali e in tante altre parti, come gli opuscoli che verranno anche inviati a tutte le famiglie della città, non solo di Pordenone ma anche di tutti i comuni aderenti al piano aria. Mittelfest compie 30 anni e guarda la nuova generazione di artisti per Mittel Young, della Mittel Europa, perché era il cartellone di Mittel Young. 4 giorni dal 24 al 27 giugno per dare voce alla creatività under 30. Mittel Young è un po' una novità, abbiamo pensato un percorso per artisti, artiste e compagnie ensemble da 25 paesi europei che inizia adesso con questa open call aperta fino al 31 marzo, quindi ci potranno arrivare varie diverse proposte di spettacoli che però verranno viste e vagliate non solo da me ma soprattutto da un gruppo di curatrici e curatori under 30. Sceglieremo 9 spettacoli, li porteremo a Mittel Young tra il 24 e il 27 giugno, li vedremo e poi sempre insieme a questo gruppo di curatrici e curatori ne sceglieremo 3 da portare dentro Mittelfest. I 9 titoli saranno 3 di teatro, 3 di musica, 3 di danza e dei 3 che sceglieremo da questi 9 titoli, 1 per teatro, 1 per musica, 1 per danza, quindi manteniamo la nostra vocazione di festival multidisciplinare. La valorizzazione anche turistica del territorio è una componente sempre più importante. Che progetti ci sono in tal senso? Il progetto Mappe Parlanti che nasce grazie alla Fondazione Radio Magica Onlus che lo ha ideato e lo sta conducendo per noi, è un progetto che coinvolge 20 comuni, Cividale del Friuli, Valli del Natisone e Valle del Torre e che in questo momento vede delle cartoline distribuite in tutti e 20 comuni per chiedere agli abitanti di segnalarci i loro luoghi del cuore, i loro luoghi importanti sentimentalmente. Su questi Radio Magica svilupperà una mappa parlante, quindi una mappa vera e propria che si può vedere e si può anche ascoltare. Siamo in chiusura, l'informazione ritornerà in diretta alle 19, grazie per l'attenzione e buona giornata.